Raccontano la storia del territorio per farla conoscere in Italia e all'estero, unendo la passione per la musica a quella per gli avvenimenti storici della regione. Sono gli Scala Mercalli, un gruppo marchigiano che dal 1992, data in cui nasce la band a interno, si dedica all'heavy metal. L'originalità del gruppo nasce proprio dalla volontà di parlare della storia del territorio da cui provengono, creando i loro testi in base ai documenti storici ufficiali. È nata così la canzone dedicata al 18 settembre del 1860 che ricorda la battaglia di Castelfidardo, considerata l'episodio conclusivo del risorgimento italiano. Proprio nel comune marchigiano, infatti, si scontrarono gli eserciti del Regno di Sardegna e quelli dello Stato Pontificio e l'anno dopo, il 17 marzo del 1861, si proclamò la nascita del Regno d'Italia. Canzoni e video raccontano così le gesta della battaglia, con immagini girate sul fiume Musone, ma anche all'interno del Monumento Nazionale, grazie alla collaborazione del Comune. Un modo originale e nuovo, dunque, per ricordare il sacrificio di quanti sono caduti per l'unità nazionale.